riscordo sor Fararo, abitante a Mazzareno, con lo treno dello sole s'avventura allo destino. Chi faceva a Mazzareno se Ciavaglio non ce n'era? Feci sciopero una volta e lo misero in galera. Natana la sua casa, quattro ossa la mogliere, e la fame lo cercava con le carte dell'usciere. Sette figli e la mogliere, otto vucchi e otto panze, e lo coro un camione carricato di doglianze. Nello Belgio Meci ora travagliava giorno e notte, alla moglie ci scriveva: non mangiate fave cotte, con i sordi che ricevi compra robbi e le linzola e le scarpe per i figli per poter ire a scuola. Le miniere dello Belgio, le miniere di carbone, sono nere, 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 come sangue di dragone. Dopo un anno di patire, finalmente si decise: moglie mia, piglia la roba, veniti in sto paese. E partero madre e figli, salutaro Mazzareno, le parenti più d'appresso ci facevano festino. Una valigia di cartone, con la corda per traverso, nello pettolo nutrico ti sucava a tempo perso. Quando venne la nottata, dopo Villa San Giovanni, una radio tascabile adverti nichi e ranne. Tutti sentono la radio, l'ave in mano un emigrante, le carose un hanno sonno, fanno l'occhi grande tante. Poi detti le notizie, era quasi mezzanotte, sono l'ultime notizie, le notizie della notte. La radio trasmette. Ultime notizie della notte. Una grave sciagura si è verificata in Belgio, nel distretto minerario di Charleroi. Per cause non ancora note, un'esplosione ha sconvolto uno dei livelli della miniera di Marcinelle. Il numero delle vittime è assai elevato. Ci fu un lampo di spavento, chi si colusciato a tutti. Rosa Scordo sbarra l'occhi, fuoco e lacrime s'agliutti. La radio continua a trasmettere. I primi cadaveri riportati alla superficie dalle squadre di soccorso appartengono a nostri connazionali emigrati dalla Sicilia. Ecco il primo elenco delle vittime. Natale Fatta, di Riesi, provincia di Caltanissetta. Francesco Tilotta, di Villarosa, provincia di Enna. Alfio Calabrò, di Agrigento. Salvatore Scordu. Un trimorto. Me marito, grida e chiangi, e li vuci sangue e fuoco dintra l'occhi come lanci. L'arba vinci senza lustro. Tore Scordo già restava. Rosa Scordo lo stringeva nelle braccia e s'abbruciava.